Musica Musica Versamente molti mesi che non facevo nessun video Un po' per impegni scolastici, un po' per impegni extrascolastici Insomma McMahon E quindi non avevo proprio il tempo materiale Se non per fare qualche piccolo video Diciamo sul mio canale Per far sapermin la gente che ero ancora vivo E non ero deceduto E quindi Si risu main come qui finalmente sulte divorzita Sono qui questoggi sul zombie Di Call of Duty Black Ops 1 Anche se vabbè So che Ormai è uscito Black Ops 2 Quindi Le persone dicono Ma cosa fai Black Ops 1 Che è uscito Black Ops 2 Che zombie è molto più bello lì Zombie molto più bello colì Così Di là Di qua Destra Sinistra Su giù Qualsiasi altra Angolazione Direzione che io Conosca O non Eh sì Insomma così Ho detto Ma perché no Perché non fare Call of Duty Black Ops Il primo Che E Sì A me sinceramente A parte Dico questo Per la modalità Transit Piace più Lo zombie di Black Ops 1 Perché vabbè Io a Black Ops 2 Ci ho giocato Insieme Allo mio amico Che all'Xbox Giocavamo insieme Online Quindi Devo dire che Transit È molto bello E Sì Ma boh Ovviamente anche lo zombie È bello in generale Però Mi piace più Quello Di Black Ops Uno Di questo Black Ops Che sto giocando qui appunto Uno dei motivi Per cui non ho fatto Black Ops 2 È che Eh vabbè Non ce l'ho Ragazzi c'è crisi Cosa potete che vi dica Non ce l'ho Non l'ho comprato Non penso neanche Che lo comprerò Qui c'è ancora Uno zombie Comunque Sì Il motivo di questo video È che Per fare qualcosa Appunto Sul Team 4 Seat È anche Per Un po' cazzeggiare Perché in realtà Non sapevo che cosa Ha da nazione Fare Muori È mortale Il ruttino finale Quando muoiono Ok Costituiamo la barriera Sono anche un po' Rogenito Perché è veramente Da Abbastanza tempo Che non Che non giocavo A zombie Perché giocavo soltanto Con i miei amici Quando mi chiedevano E quindi Devo fare un po' Di pratica Ecco Cosa che sapo Sotto no Mori Non posso Munizione Non è giusto Ok Non ho nessuna porta Non ho più la porta Comunque sì Vabbè Sono qui In qua E su Questa partita Con altre persone Che non conosco È buona Cerchiamo di ammazzare Più zombie Spervivere Il più possibile Ve lo dalle Di zombie In arrivo Che camminano Come dei Mongoloidi Ok Devo comprarmi Qualche arma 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 Giusto Per spiegare Un po' Di soldini Sapete com'è Mori Cazzo Meno male Che prima All'inizio Che cazzo Oh no Meno male Che prima All'inizio Avevano detto Che non si rubavano Le kill Cazzo Ma vaffanculo Vabbè Però siete coglioni Zombie Zombies Everywhere Cacchio Il proprio Merda Mi sa che sono Abbastanza fottuti Dai Ti accoltello Pezzo Olè E lo uccide Il coltellandolo Cazzo Attenzione Attenzione Aiuto Cazzo Dove cazzo Andate Dai Aiutatemi Dai Dai Ho preso Il teschio Pezzi di merda Aiutatemi Vi ho aiutato più Io che Avete fatto più kill Io da Ho fatto più kill Io da sdraiato Che voi Cazzo Olè Giustiamo un po' La barriera Se no Qua sono cazzi Olè Hanno per Merda Ci sono i cani Cazzo Mi avevo dimenticato Di cani I cani rompono Tanto il cazzo Questo è da dire Io mi risparmio Un po' I soldini Perché Devo prendermi Delle belle armine Anche se non mi ricordo Non anche quali armi ci sono Vabbè No ma che cazzo È il coglione Vaffanculo Adesso morivano tutti quanti Per salvare quel coglione Guarda Ci scommetto Ci scommetto Si arriveranno anche Adietro Porca puttana Can di merda One shotato Cazzo Morite Can di merda Can di merda Can di merda Can di merda Cazzo Me lo vedete Anzi si o no Non so Lo stai a fissare No Evi là da un'ora Non penso che ci voglia Un'ora Un'ora Per Ah cazzo Vaffanculo Can di merda Boom Dai cazzo Ragazzi Non è così Che si fa Oh Non siamo spravvissuti Non è vero C'è un cane Qui dietro E non solo Oh yeah Mi piace Mi piace Bravi ragazzi Bravi ragazzi Intanto il mio cellulare Scarico Sta emanando I suoi Sto esalando I suoi ultimi Vespiri di vita E vabbè dai Tutti prima o poi Battono le cuoia E questa è la vita Ok Sentire gli zombie In arrivo La cosa Non mi piace Particolarmente Perché A chi piace Sentire gli zombie In arrivo Stanno venendo A mangiarti Il cervello Oh scusa Oddio C'è un bonus Lo sento Perché Non lo prendete Olè Non è morto Ma stiamo scherzando Due colpi di olimpia Il mongoloide In testa E non muore Guarda Boom Headshot Ma boom Headshot Un corno Perché non muore No Cacchio Io qua ho paura Però che Mi spondino tutto Olè Cazzo Se abbiamo Un botto di punti Guardate che non muore Ma vi rendete conto Ragazzi Dove cazzo sono Gli altri Oh mio dio Oh mio dio Me l'ho lasciato Fare l'alone Oh mio dio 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 Aiuto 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 Mpl Se non sbaglio Si Mpl Per ammazzare un po' di tipi Oh yeah Yeah Like a boss Ovviamente Adesso che C'è il teschiulino Il bonus Degli headshot Dei boom headshot Questo non arriva Nessuno zombie Perché loro sono molto furbi Più furbi di quanto si pensi Ok siete arrivati Bravi Non siete furbi Come pensavo Forse giusto un po' Perché Siete arrivati un po' dopo Però comunque Vi siete fatti fregare Del teschio Quindi no Siete decisamente Stupidi D'altronde Siete non morti Quindi vabbè Non è che potevo aspettarmi Molto No che si cassa Non dettagli Dove sta andando Questo tipo Non vorrei mica Ok Cosa ho cambiato Doll Che è una delle cose più belle Di zombie Che mi è dispiaciuto Che non c'era nel 2 E' stato proprio Il personaggio Nicoline Perché è veramente Un personaggio epico Qualcosa mi dice Che è merda Olè Siamo fottuti Oh bastardi Minchia Prendi le munizioni Le prendevo io Dai che ce la fai Dai che ce la vieni Dai che non muore Non muore Non morire Non morire Non morire Non morire E' fottuto E' fottuto Ok Ho preso le munizioni Al massimo Dai ragazzi Ok Ho spettato le mie ultime munizioni Siamo tutti quanti fottuti Allora io sono fottuto Non voglio essere fottuto Non voglio essere fottuto Non voglio essere fottuto Commatterò fino alla fine Tu Dove vai Per 2 Dannazione No che c'è per 2 Aiutatemi Vai via Vai via Di tu di te Di tu di te Di tu di te Oh sei un figo Sei tanto un figo Sei troppo un figo Sei un figo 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 Ma tanto figo Ma tanto figo Ma tanto figo Ma tanto figo Sei il più figo di tutti Ti amo Non è vero Non è vero Non ti amo Olè Chi è che ha scritto Fuck Olè Era il quanto incazzato Io lancio una grata Sì una grata Io lancio le grate Ah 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 Immaginate la scena Sarebbe veramente divertente Ok c'è qualcuno che sta arrivando qui Chi è che ha aperto Ok Va bene Andiamo sopra Ovviamente non c'è la cassa seguita Che cazzo è Oh mio dio Spaceman Sì sì Oh mio dio Do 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 da che tu vada a fanculo E voi anche però Cosa un camerino Tipo stile Hollywood Quelle lucette Mi piacciono i camerini Stile Hollywood Sono Oh mio dio No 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 vabbè Bumeccio Oh Oh cristo Via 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 Mi stanno inseguendo Mi stanno stoicando Sono degli assassini di Slenderman Sono i Fedeli Sudici di Slenderman Perfetto Io non mi vado neanche la testa Tipo Cazzo La merda Vaffanculo Cazzo pensi di andare eh Dove pensi di andare Dai Cellulare Esisti per favore Mi serve il tuo timer Dannazione Non posso morire così Non posso morire così Ce la Farò Ce la farò Ce la posso fare Sopravviverò Ragazzi Muovetevi Dove cazzo siete Che coglione Che ha maturato la partita Cazzo Vengo a trovarti In Russia O dove cazzo abiti Aiuto Help me Dove siete Aiuto Sono morto Perfetto Ok facciamo l'aspettatore Vabbè Lavorano qui C'hai voglia No Non è vero Non siamo Soltanto mica in uno Vero Perché se è così Mi incazzo Boh dai Muoviti a finire Questo cazzo di round Bravo Vedi che sei pro Quando vuoi Cazzo Perché mi stai laggando Non lo so Non importa Fatto stack E devo prendermi Di nuovo un'arma Cazzo Sti cani Di merda Non mi piacciono I cani Cazzo Costo lag Poi cani Più lag Uguale merda Totale Merda Ma che cazzo è Oh cane Ma sei incoglionito Or what Cazzo Oddio Sono fottuto Sono fottuto Sono fottuto Sono fottuto Perfetto Spero che non venga Fottuto Ok perfetto Sono super Vissuto per un nuovo round Ebbene ragazzi Signori Questo qua è tutto Per oggi Ci sono anche episodi Di sdrogo totale Ovviamente E niente Io sono Statuto 070 Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel piace Se non siete ancora iscritti Iscrivetevi Commentate Mi raccomando E noi ci vediamo A un prossimo video Ciao ciao